Buongiorno ragazzi, ci troviamo a Milano e stiamo andando nel fast food di Riccardo Dose e Dadda. Ci sono 1000 video reaction, ma ora tocca a noi. Che nos stiamo aspettando? Hanno aperto questo fast food con questi panini a forma di UFO, che io già non capisco bene il discorso del fare il panino a forma di UFO. Sì. Deve valerne la pena, se ne vale la pena Lo scopriremo presto, quindi ci vediamo là. Succhettino di frutta, come? Arancia melograno. Buono? Top. Approved? Approved. Siamo arrivati e questa è la fila. Non si sono rotti i coglioni. Io mi chiedo, quando inizio a parlare in italiano è perché è serio. Mi sto chiedendo, ma si fa la fila perché è troppo buono, la gente viene a mangiare o sono troppo lenti per il servizio? Da quando hanno detto? Più di un mese, più di un mese. Vabbè, ma un po' sarà anche l'hype, però è passato un mese, doveva provarlo, l'ha già provato. Comunque c'è una fila incredibile. Ma vediamo. Questa è tutta la fila, là dietro c'è il locale. Non lo so. Che facciamo? The next day. Limited edition? Cheese patty, Millennium Bacon. Astro Bag. Ah, un vegano. Con questa vista ci spariamo Space Patty. C'è da dire una cosa: se sei in fila ti propongono di entrare, prenotare tramite questo qua, e quindi niente, salti un po' di fila, però trovi da mangiare per affari i tuoi. Tampoco es que haya mucho espacio así. Si no te quieres quedar esperando 2 horas ahí en la fila, esperando que se libere una de las 5 mesas que hay adentro. Non finisci più. Sì. La domanda è: vale la pena tutta questa fila per questi panini? Andiamo a vederlo. Nuestro hermoso packaging. Come ti sembra il pacco? Honestamente no me gusta mucho, pero pues es un gusto personal, ¿no? Questo dopo, lo facciamo vedere dopo. Con toda esa gente que estaba pidiendo, estaban bien organizados, no se veía como casi. Sí, Se sí. entregaron súper ordenado y todo. Confío en lo que me metieron en el paquete. Allora, ho visto per esempio online che gli avevano fatto una critica sul fatto che non si sapeva che panino c'era dentro. Invece qua vedo che gli hanno messo i perché se no effettivamente era un problema. Allora, quello credo... cazzo, vedi? Nutella pan. Che non sembra- Guarda, Sobre las Coca-Cola. ma vedi, questo è già un problema. Perché adesso voglio capire come andarle a bere. Comunque non l'ho ribaltato, sono stato Si no lo attentissimo. entregaron así. Vabbè, lasciamolo qua per dopo. Punto negativo. Ya probé la salsa y no es Nutella. Guarda qua la Coca-Cola. Vuelta una nada. Y la otra igual. E vabbè, Vabbè. Un poquito más de testa. ragazzi, Servilletas. quindi il mio Millennium Bacon e invece questo Cheese Patty. Allora, esploriamo. Abbiamo patatine, abbiamo preso anche le dolci e quindi ora proviamo anche quelle. Queste non sono male, se la cavano. Allora, il panino devo dire che ok, lo schiacciano perché devono farlo diventare UFO e quindi sembra piccolo a vederlo. Poi ho già sentito che comunque il peso è corretto, però schiacciandolo sembra più piccolo. Quindi aperto a metà, non so perché lo apriranno a metà secondo te? Anche perché dico, scusami, se me lo dai in forma particolare, me lo devi dare anche in forma. Quindi dico, per quale motivo me lo devi tagliare? Non lo so, probabilmente mentre rimane troppo bagnato se lo lasci chiuso e allora crea problemi, però effettivamente allora c'è qualcosa che non va. Sembra buono il panino. A ver cómo se abre. Así. No está mal. Non è male, probabilmente non vale 2 ore di fila. Un poco seca la carne. ¿Era smash burger? No sé. No, in pratica prendono questo hamburger normale. Vi faccio vedere come li preparano. L'hamburger è normale, lo viene messo nel macchinario, poi lo pressano, diciamo, con questa cosa che lo mette a forma di UFO, tra virgolette, e quindi rimane tutto pressato, non a forma di UFO, perché poi lo tagliano e quindi perde il significato. E tra l'altro, secondo me è molto più bello da vedere un panino normale piuttosto che vederlo così schiacciato a UFO. Sono più soddisfatto a vederlo, no? Quindi buono, non vale 2 ore di fila. Guarda, è ormai che hanno fatto tutto il marketing basato sull'UFO e quindi non è che possono dire no, vabbè, li facciamo normali. Si me va a comer una hamburguesa de 13 euros, 15 euros, que tenga una carne mucho más curada. No sabe mal, está rica, pero Sí. como un poquito menos cocinada, porque además las van a calentar
cuando la están presionando, como que va perdiendo il liquido, ¿sabes? Sì, sì, è vero, se guardate l'hamburger è effettivamente molto cucinato, è vero, molto cotto. Gli manca un po' il sughetto che dovrebbe avere. Sembra un po' bollito piuttosto che la piastra. Ora, proviamo il suo Cheese patty. cheese patty, un po' più classico, diciamo. Sí, a mí yo siempre voy por las opciones clásicas. Acá les presento el cheese patty, que siempre los clásicos no mienten. O sea, Sí. si es bueno el clásico, es Sí. bueno casi siempre todo. Sempre tagliato a metà. Tenga usted su mitad. Stesso problema dell'hamburger, super cotto. Non so se si vede, si capisce da quello che voglio dire. Es doble carne. Doble carne. Allora, quello che vedo di bello sono questi due bei cetrioloni. Sí, eso sí. I cetrioli apprezziamo. No, no la gusto. ¡Hola, pata! Está sequísima la carne. Mira. O sea, acá en la mitad está todo el cheddar derretido, que es como esa salsa cheddar que vendían aparte de eso. 3.50 un vasito de salsa cheddar. Pero está súper seca. Ah, lo vendevano là? Ah, non me ne sono accorto. Sì, la carne rimane stopposa. No quería ser hater, pero creo que no volvería a comprar hamburguesas. O sea, la cheeseburger normalmente, digamos, la de McDonald's tiene, además del cheese, tiene la salsita de tomate, un poquito más de húmedo. Y sí, como la carne estaba tan seca, y no, muy seco al final. Non è grave la situazione, però effettivamente con questi soldi... Pagamos lo mismo en Five Guys. Sì, cioè Five Guys a mani basse, cioè senza neanche discutere troppo. I prezzi più o meno sono quelli. Non è male, però... Pedir un montón a la publicidad y está bien porque uno tiene que preocuparse por su marca y tal, pero eso tendrían que preocupar igualmente por la calidad del producto, que al final es lo que habla. La calidad también se ve en esto. È quello il punto, che uno per fare la forma di UFO va a rovinare addirittura il panino. Se devo fare la forma di UFO deve essere perfetto Pero il no, panino. el problema no es el UFO, porque hace parte del marketing. Con esta misma forma igual lo habían podido hacer una hamburguesa buena. Se non viene perfetto, doverlo fare a forma di UFO e quindi comportare dei problemi extra, preferirei normale il panino, non mi interessa che abbia la forma di UFO. Bueno, ya las probé y les digo que están ricas. Prefiero siempre las papas más clásicas como estas, pero estas están ricas, están frescas. Queste qua dolce, Porque estas van a males, que sí. ok, si rovinano in Sí. fretta. Están ricas, están frescas. También estas están bien. Patatine dolci, super approvate, buonissime. Anche quelle normali, rimangono croccanti, interessanti. Non mi gusta? Ser hater. Porque además es un emprendimiento, ellos seguramente lo hicieron con mucho amor. Certo, infatti ragazzi, Somos súper fan de ellos, sto ¿sabes? cercando di essere oggettivo anche perché appunto forza Ricky, forza Dadda, vi vogliamo bene, vi guardiamo sempre. Però vabbè, non so, consigli provare a cuocere meno l'hamburger, che poi boh, non so se l'avranno fatto, immagino che avranno fatto delle prove, però se uno lo cuoce di meno poi buttandolo là dentro potrebbe allinearsi la cottura, potrebbe rimanere un po' più succoso dentro, ecco. Allora, il dolce Nutella bun. Nutella bun, vai, butta in terra e vediamo. Bueno. Pero quiero disculparme porque dije que no era Nutella. No sabemos porque está cerrado. Lo que se regó era la salsa encima del bun. Sì. O sea, si ven, se regó toda. Le posate. Yo eso no me lo como con las manos. Ma sta scherzando? Sotto al ponto? Oh, una góndola. Manos de Venecia. Ve- El señor se perdió. Se perdió un poquito. Venecia va para el otro lado, señor. Amo. La góndola Milano con salsa de guancia. Vai, attacca. E cosa sono quelle rocce sopra? Debe ser como Oreo. Rick, tienen que ver la cara del Oreo. No entiendo. Sì, no, non intendo, poi magari è la cosa più buona del mondo, ma lo Ma scopriamo. speriamo di sì, perché non quiero darle más hate. Parti positiva. Che bella me... Dai! Yo soy exigente con los dulces. Si lei rompe i coglioni con i dolci, Si me lo tengo que comer, que sea un buen dulce. No está mal. O sea, si te quieres comer una bacada está bien, pero yo que no las disfruto. Non sei soddisfatta? Io sono uno molto da dolce, quindi mo lo scopriamo. A ver. Purtroppo rovinato dalla salsina sopra. La salsina sopra è terribile e lo rovina. Ragazzi, devo dire, Para que a él no le guste una cosa dulce, difícil. non ho voglia di finirlo e io finisco tutti i dolci. No, devo dire bocciato. Quería ser hater de ellos.
Oh, lo siento. Mi spiace. Bene ragazzi, chiusura. Ricapitolando, panini Sì, no. migliorabili, non terribili ma Molto meglio. molto migliorabili. Molto memorabile. Patatine buone, dolce bocciato completamente, assolutamente. Prezzi ragazzi, il mio Millennium Bacon 17 euro, 16,90, il suo cheese patty 15,90. Beh, prezzi normali, certo che avrei preferito qualcosa di più, Sì. un po' più di goduria, non so come dire. Nutella Boon 5,50, totale 40 euro, 2 menù, un dolce. Conclusioni, al momento non ci tornerei. O sea, de verdad hicimos muy bien en decidir tomar las cosas para takeaway. También para mí, yo no soy claustrofóbica y me sentí encerrada. Es un sitio bastante pequeño, muy lleno. Parliamo di sotto perché poi c'è la parte sopra. Sí, pero son 5 meses. Anche quello non è gigante, però comunque sia ragazzi, crediamo in voi, quindi so che potete migliorare il vostro prodotto e torneremo sicuramente. Un abbraccio ragazzi e ci vediamo. Y hasta luego. Hasta luego. Com'è che dicono? Adios e hasta luego.